processi di rete, ad aggregare i soggetti per cui ho costruito una struttura produttiva permanente, a quel punto la sospensione deve essere superata e deve diventare un modo per capitalizzare la nuova aggregazione con le imposte risparmiate. Allora ho degli stimoli, altrimenti con la sospensione. Questo è uno solo degli elementi, ma un altro degli elementi che abbiamo individuato è il problema, l'ho detto più volte, dell'individualismo. Ci vuole in qualche modo la capacità di individuare un manager per queste aggregazioni di rete, perché o c'è un leader forte riconosciuto da tutti o altrimenti non andiamo da nessuna parte. Quindi il manager è fondamentale per poter condurre, fare una specie di tutoraggio. Non è un manager che poi deve rimanere, però almeno deve accompagnare gli imprenditori a un determinato risultato. Quindi, e poi c'è quello che è stato detto prima anche da Baggio, il problema per i giovani, il problema del credito. Il problema del credito oggi va rivisitato, va ripercorso. Quindi forse dobbiamo individuare dei modelli nuovi che selezionano i progetti, che li accompagnano, quindi fanno un'attività di tutoraggio, che li fanno decollare, e forme di private equity, magari con dei fondi misti pubblico-privato, per aiutare le imprese in questo percorso. Allora riusciamo effettivamente a rimettere in moto l'economia. È chiaro che qui vanno concentrati e va fatta una forte selezione, però vanno creati degli incubatori dove c'è la componente finanziaria, la componente imprenditoriale, la componente manageriale ed è un ragionamento che per esempio fra noi di SOSE più di qualche volta ci abbiamo lavorato, ci abbiamo pensato, che mettiamo a disposizione anche della Regione Veneto, perché io credo che se riusciamo a coniugare questa attività tra pubblico e privato, il privato che deve innovare, che deve internazionalizzarsi, il pubblico che deve eliminare gli ostacoli che impediscono lo sviluppo, attuare politiche industriali con interventi mirati, rivisitare la spesa pubblica, e poi passo alla seconda parte che sono i fabbisogni standard, e soprattutto monitorare i risultati prodotti dalle proprie politiche, perché non è che si può dare e poi dimenticarsi, va visto quello che ha reso in qualche maniera, perché oggi abbiamo risorse scarse e le dobbiamo far rendere al massimo. Io credo che con certe politiche di intervento sull'edilizia, con certe politiche di intervento di sburocratizzazione, con certe politiche di intervento mirato con soluzioni di rete, effettivamente possiamo portare dei risultati. Queste sono politiche che possono essere attivate oggi, però bisogna lavorare anche sul medio termine, perché uno degli appunti che mi sono fatto è quando è stato fatto vedere quel grafico, i vecchi e i giovani e quelli che lavorano. Signori, quel grafico dice solo una cosa:
che il sistema pensionistico attuale, riformato, ma rimasto lo stesso, esploso in 20 modelli diversi con gestione speciali e quant'altro, non tiene più. Se vogliamo affrontare il problema del cuneo fiscale, che per buona parte è fatto proprio dalla necessità di sostenere questo modello, dobbiamo cambiare il modello. Cioè la pensione i giovani se la devono accumulare attraverso processi di capitalizzazione. Dobbiamo andare verso la capitalizzazione, con lo Stato che garantisce soltanto dei pezzi. Ripartizione o qualsiasi altra soluzione non porta da nessuna parte. Saremo sempre penalizzati da un forte carico sul lavoro. Oggi il lavoratore italiano è quello che costa di più alle imprese, ma sto dicendo cose che tutti voi sapete, ed è quello che mette in tasca meno di tutti